A 1 A 1 Oh, devi uscire di qua Sono riuscito a girare Devo uscire A 1, 1, 1 Sì, sì, sì. Oh! No, no! Ah! Ok, come on, come on! Come on, come on! Ok, come on! Ok, come on! Ok, come on! Ok, come on? Ok, come on! Ok, come on! Oh, you are already there! la pressione non ce l'hai in mano si questo rompe le balle si stava in mano si stava in mano si stava in mano si stava in mano via cambiare cambiare via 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 cambiare ma fa il vito l'ultima volta basta no neanche non spiace questo è io lo mettiamo sicuro